Reflui fognari direttamente in mare, senza depurazione. A giudizio Campione e altri 6 imputati perché le condotte si rompevano con troppa frequenza e le centraline di sollevamento andavano in tilt. I dati di laboratorio però erano sempre rassicuranti perché, secondo l'accusa, erano falsificati. A distanza di 4 anni dal sequestro preventivo delle 2 condotte sottomarine, i cosiddetti pennelli a mare, la principale inchiesta della Procura di Agrigento in materia di depurazione, approda in aula per l'udienza preliminare. La richiesta di rinvio a giudizio è stata firmata dai pubblici ministeri Alessandra Russo, Silvia Baldi e Antonella Pandolfi. A decidere se mandare a processo i 7 imputati, sempre se i difensori non chiederanno riti alternativi, sarà il giudice Alessandra Vella. Il primo passaggio in aula era stato fissato per ieri, ma lo sciopero degli avvocati penalisti ha fatto slittare tutto al 21 giugno. I reati ipotizzati sono il danneggiamento, il getto pericoloso di materiali inquinanti, l'abuso d'ufficio, la truffa, la frode in pubbliche forniture e il falso. Gli imputati sono Marco Campione, 55 anni di Agrigento, legale rappresentante di Girgenti Acque SPA, Giuseppe Giuffrida, 69 anni di Gravina di Catania, ex amministratore delegato del gestore del servizio idrico integrato nell'Agrigentino, Calogero Sala, 56 anni, direttore tecnico della Girgenti Acque e Bernardo Barone, 64 anni, direttore generale del lato idrico, entrambi di Agrigento. Nella lista pure Pietro Amel, 65 anni di Porto Empedocle, dirigente tecnico del lato idrico, Rita Vetro, 62 anni, titolare del laboratorio di analisi bioecoanalisi, convenzionato con il Servizio Sanitario Nazionale, e Maurizio Carlino, 56 anni, progettista e direttore dei lavori, entrambi di Favara. L'inchiesta è stata avviata nel 2011 dopo gli innumerevoli esposti di cittadini e associazioni che segnalavano sporcizia e cattivi odori nel mare di San Leone.